questa nota. Guarda che bel vestitino mi sono fatta per la mia festa, Ino. Sì. Oh, che bella festa. Oh, che bella festa. Certo, Ino, sarà una magnifica festa e io vi preparerò un pranzetto coi fiocchi. Ma non distrarmi, oh. Oh, che bella festa. Si mangia la minestra. Hai già pensato a quali regali preferiresti? Oh, sì, qualche buona cosa utile, magari da mangiare. Da mangiare, hai detto? Ma dove lo trovo io, un bel fiore? Povero Gigio, in che pasticcio sono capitato? Ehi, Giovannino, sei sicuro di non aver sbagliato strada? Ma fu, ti dico, muoviti! No, non senti il profumino dei fiori? Quella! È vero! Sembra proprio buon odore di profumo! Mamma! Ma certo, ti dico, testone! Affacciati un po' a questa roccia! Che cosa c'è? Ci son fiori, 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 son di mille più colori, rose, giglie, tulipani, sono qui nelle mie mani. La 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 la. Mamma, sesto o son dogno, degno o son pesto, come si dice sogno o son desto, Ma lasciamo perdere, che delizia, che meraviglia, ma questo è il deposito della fioricoltura, e che profumo, Ma certo, crapone, hai proprio indovinato. Questo è il deposito dei fiori per la prossima primavera. Quella là che vedi sull'altalena che dici fatta, è fatta primavera in persona. Ci son fiori, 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 son di mille più colori, rose, giglie, tulipani, sono qui nelle mie mani. La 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 la. Maestà, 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 Topino qui è mio amico, presentati, no? Maestà, io sono Topo Gigio, piacere, ai suoi ordini per servirla. Vorrebbe chiederle un favore. Chiedilo pure, sei un grazioso topolino. Mi vergogno. Ecco, volevo chiederle... volevo chiederle un fiore per la mia amica Rosy. Va bene, che fiore vuoi? Beh,
Veramente io non me ne intendo, ma siccome voglio tanto bene a Rosy, vorrei un fiorellino bello grande, direi un fiorellone. È possibile, signora Fatina? Credi che sia possibile? Ma certamente, ma grande quanto? Ben, non saprei. Faccia lei un etto, due etti. Eh? Oh, ma i fiori non si misurano a etti. Allora non importa, mezzo chilo. Fammi un po' pensare, un fiore così grande. Sì, sì, signora Fuota, quello più grande di tutti. Fiore gigante, fiore gigante. Ah, sì, ci sarebbe un girasole. Oh, che meraviglia! Bello! Ma questo è il più grande di tutti? Veramente ce ne sarebbe un altro di più grande? Oh, sì, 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 signora Fata, più grande! Perché io voglio tanto, tanto bene a Rosy. Grande, così, capisci? Così. Capisco, capisco. Farò come vuoi. Guarda quante farfalline! Farfalline, farfallette, vi comando che all'istante sia portato a Topo Gigio dei miei fiori il fior gigante! Giubilo! Grazie, signora Fata. Guarda com'è grande! È già confezionato e tutto. Grazie, grazie, Fata. Lo porterò subito a Rosy. Grazie! Evviva! E adesso apriamo i regali. Sì, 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 ecco il mio. Ecco il suo. Oh, grazie, Ino. Che bello! Come sono felice. Due patate, un ravanello, una carota e persino un salsicciotto. Ma dove li hai trovati? So io dove li ho trovati. Adesso ti faccio vedere il mio, vengo tosto. Oh, Issa! Oh, Issa! Ecco qua, il mio omaggio floreale. Vuoi dire che hai trovato un fiore? Ma, Gigio, dove hai potuto trovare dei fiori in questa stagione? Lallaliero, liero, liero, è un segreto. Però no, non ha mica profumo questo fiore. Anzi, direi che è piuttosto maleodorante. È tutto in invidia, Rosy. Oh, apri il pacco, Rosy. Un cavolfiore! Un cavolfiore!
fiore. Questa sì che è bella, un cavolo fiore. Che bel fiore che hai trovato, il fiore cavolone. Oggi picchio, ero andato fin dalla fata primavera. Avevo detto il fiore più grande di tutti e mi ha dato un cavolo. Oggi picchio. Oh Gigio, sai che buon gusto hai avuto. I cavolfiori sono sempre stati la mia passione. Davvero, Rosy? Certo, Gigio. Sai cosa ti dico? Dovevo fare il minestrone e mi mancava proprio il cavolfiore. Oh, Rosy, il minestrone è sempre stato la mia passione. Viva, viva il cavolfiore! Con l'olietto e con l'aceto ha un magnifico sapore. Questo ormai non è un segreto, anche tu lo puoi gustare. Delizioso e profumato, che magnifico mangiare, che sapore delicato. E se poi per l'occasione a te piace ci puoi fare il minestrone, questo è il modo più squisito. Viva, viva il minestrone fatto con il cavolfiore, che fra tante cose buone è di tutte la migliore. Svelto su, non esitare, via, non perdere un istante. Buffa questa storia, vero? Sì. E pensare che ci sono dei bambini che fanno i capricci per mangiare. Sì, è verissimo. Invece ai nostri amici qua, chissà che acquolina in bocca è venuto a vedervi mangiare, è vero? Sì. E a te, Poppy? Poppy, cosa stavi mangiando? E le torte della Rosy! Tutte le torte della Rosy mangiate. Poppy, è bravo. È bravo. Cattivo invece. Ma guardate un po' cosa ha fatto. E tu me lo potevi dire, Rita, non te ne sei accorta. No. E tu, Michele, te ne sei accorto? Te ne eri accorto? E non mi hai detto niente? Ah, andiamo bene, questa è connivenza, Bravo, Poppy, proprio oggi che avevo invitato qui un cantante bravissimo, forse uno dei più bravi che ci siano, si chiama Fred Mongusto, aveva preparato una canzone dedicata proprio a Poppy, Dormi, dormi, orsetto blu, e Poppy va a combinarmi una cosa di questo genere, ma vi sembra bello, No, no. E così io adesso, e cosa devo fare? Poppy, dove, Poppy! Dormi, dormi, orsetto blu, sul cuscino a tu per tu. Chissà se in cielo avranno mai un orso blu con gli occhi tuoi. No, neppure lassù ci sono orsi blu più belli di te. Guance rosse, occhietti blu, sul cuscino a tu per tu. Tu ce l'hai un orsetto? Sì. Come si chiama? Giorgio. Giorgio. E dove ce l'hai? In cantina. In cantina? Ma lo sai che fa freddo in cantina? Perché l'hai portato in cantina? Perché è tutto spelacchiato. Tutto spelacchiato. Senti, ma in cantina fa veramente freddo. Facciamo una cosa. Tu lo porti in cucina. Almeno in cucina lo nascondi, ma lo porti in cucina. Siamo d'accordo? Anche tu sei d'accordo?
Anzi, facciamo una cosa. Questa canzone la dedichiamo a tutti i bambini che non hanno un orsacchiotto. Dormi, dormi, orsetto blu, sul cuscino a tu per tu, a tu per tu. Ehi, ehi, sveglia, Poppy, ma è il modo di fare. Fred ti dedica una canzone e tu ti addormenti, eh? Ringrazia Fred Augusto, allora, subito. Oh, abbiamo riascoltato questa bella canzone dello Zecchino d'Oro con tanto piacere, caro Buongusto. Grazie. E devo dirti però che c'è Topo Gigio che è arrabbiatissimo, eh? Perché? Dice, tu scrivi le canzoni Dormi Dormi Orsetto Blu e perché non hai scritto Dormi Dormi Topino Blu? Scriviamo una canzone insieme? Sì. Tu sai scrivere canzoni? Sì. Ah sì, vabbè, allora... Paroliere.